Amici del primo canale bentornati a questo aggiornamento delle previsioni di Trebimento ottime notizie situazioni in netto miglioramento ma già sono tornate a ampie zone di sereno dappertutto ebbene il tempo rimarrà bello anche per l'intero weekend già ve lo anticipo questo venerdì cielo sereno poco nuvoloso ma entriamo più nel dettaglio partiamo da Imperia dove la giornata appunto sarà bella anche qua con ampie zone di sereno e temperature che arriveranno a toccare anche i 24 25 gradi al sole anche qualcosina in più Savone provincia situazione del tutto analoga quindi anche qua tempo bello ventilazione per lo più di debole intensità quindi mare poco mosso e clima molto piacevole anche su Genova poco da segnalare bella giornata di sole anche qua con temperature di une che riusciranno a toccare i 25 gradi forse anche qualcosina in più a Genova previsse una massima di 27 nel Tiguglio bella giornata di sole situazione quasi estiva verrebbe da dire con cielo sereno poco nuvolose e temperature molto miti e infine anche nello spezzino condizionamento tranquille alta pressione sole protagonista solo qualche nuvoletta nell'entroterra giornata di sabato all'insegna del bel tempo sulla Liguria l'intero weekend con cielo sereno poco nuvoloso temperature molto miti punti massime fino a 25 26 gradi al sole anche qualcosina in più domenica si replica ancora bel tempo cielo sereno in tutta regione e nuovamente temperature molto piacevoli per i dettagli sulle vostre località aggiornato scaricate l'app gratuita di Trebi Meteo